ciao ciao beve ancora un mese no lascia no no ma lì fa la beve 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 assaggia assaggia lì che beve da cazzo ma comunque fa come vedete vai con la lingua di fuori ma guarda ha la lingua di fuori si ripendi ripendi non è tanto buono come l'asce però sta pottisci dai è rimasta la pinguina no faccio il video sto bevendo l'acqua non la faccio vedere vai via vediamo vai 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 fermo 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 pronti pronti